non ha pigliato. Romano pecorino, no, questo non ha pigliato proprio assai. Allora ragazzi, oggi faremo un piatto veramente straordinario, un po' calorico, devo dire la verità che è un piatto abbastanza calorico, un piatto che è buono nel periodo invernale, è un piatto però che è bello perché è un piatto che unisce la famiglia, nel senso che questo qua rappresenterebbe... mi sono dimenticato che dobbiamo fare. La carbonara, scusate. Quindi la carbonara è un piatto che unisce tutta la famiglia, è un bel piatto, però comunque è un bel piatto abbastanza calorico, pieno di grassi, pieno di colesterolo. Una volta ogni tanto non fa male mangiarla. Oggi la faremo con questa bellissima cremina, quindi faremo una, diciamo, una vera e propria carbonara, nel senso che cercheremo di rispettare le regole, però comunque già non le abbiamo rispettate con il tipo di lardo, perché ci vorrebbe la colonnata, ci vorrebbe qualche lardo tipo delle zone di Amatrice, cioè ci vorrebbero veramente delle cose doc, degli ingredienti veramente ottimi per avere un risultato finale buono, però comunque alla fine noi avremo questo risultato finale che è buonissimo. Allora, dovete calcolare un uovo a persona, un uovo a persona è sufficiente. Quindi voi immaginate che per persona normalmente nei ristoranti, dico nei ristoranti, viene servito normalmente un 100 grammi di pasta, però comunque sappiamo che a casa non è. Però calcolate 100 grammi di pasta per persona, quindi un uovo ogni 100 grammi di pasta. Le operazioni che andremo a fare adesso ve le faccio vedere. In genere non si parla con la bocca piena, perciò sto mangiando un po' di tarallo che noi andremo a mettere come guarnizione sopra. Allora, gli ingredienti sono del pepe rigorosamente macinato al momento, quindi questi pepi che si macinano. Poi abbiamo del lardo con la colonnata, seguite la ricetta originale ovviamente, del pecorino romano, del parmigiano. Allora, voi vedete tutte queste confezioni, ragazzi, noi a Parigi è così. Poi abbiamo 2 uova, perché siamo 2 persone, e un prezzemolo, una bella quantità di prezzemolo. Per chi vuole può provare a mettere anche il tarallo napoletano sopra, sbriciolato ovviamente. La prima cosa che noi andremo a fare è far sudare il nostro lardo. Dopodiché, una volta che è stato sudato, il grasso si mantiene qua dentro e invece tutto il lardo che rimane, che sarà croccante, verrà praticamente sminuzzato. Voilà. Nel frattempo che noi facciamo sudare il nostro lardo, sudare sta a significare che il lardo dovrà praticamente cacciare tutto il suo grasso, ed il grasso poi servirà per terminare la cottura della pasta. Nel frattempo che suda il lardo, che ci vuole un po' di tempo, la pasta già bolle, l'acqua già bolle. Adesso incominciamo a prepararci tutti quegli ingredienti. Dovete prendere per persona 2 cucchiai di romano e 4 cucchiai di parmigiano e un uovo. Quindi nel totale fossero 8 cucchiai di parmigiano, 4 cucchiai di pecorino romano e 2 uova, con una bella manciata abbondante di pepe. Voilà, non vi preoccupate ragazzi, verrà tutto pulito. Allora, adesso noi dobbiamo praticamente
mischiare. Nel frattempo il lardo continua a sudare, date sempre un colpo di girata. E adesso noi qui dobbiamo praticamente creare una pasta con le uova che noi abbiamo fatto, il formaggio. Tutto dovrà diventare praticamente una crema molto ma molto densa, quindi dovete mischiare bene. Ok, più è densa e meglio viene il risultato. La crema deve essere molto densa, quindi dovete aggiungere casomai altro formaggio se non riuscite ad ottenere una consistenza molto cremosa. Logicamente abbiamo aggiunto il pepe ma non il sale, considerato il fatto che il formaggio di per sé è già salato. Allora qui dovremo aggiungere altro formaggio. Voilà ragazzi, allora come consistenza è ok. Adesso vediamo un attimo e incominciamo a sbriciolare il nostro tarallo e a sminuzzare il prezzemolo, che consiglio sempre di farlo rigorosamente a mano. Voilà, allora ragazzi, adesso mettiamo i nostri spaghetti, ma nel frattempo andremo a mettere nella pentola dove abbiamo cucinato, dove abbiamo messo praticamente il nostro lardo, andremo a mettere 2 nettolini di acqua. Questo procedimento servirà per continuare a cuocere la pasta qua dentro, perché noi lì faremo 5 minuti di pasta e dopo gli altri 6 minuti, più per giù sono 11 minuti spaghetti, quindi gli altri 6 minuti li andremo a cuocere stesso nell'acqua con il lardo. Quindi nel frattempo però sminuzziamo il nostro lardo e sminuzziamo anche il prezzemolo. Voilà. Allora ragazzi, abbiamo quindi messo i spaghetti. Una sola cosa che dovete fare molta attenzione è il fatto di non mettere troppa acqua, perché adesso noi andremo a far fare una cottura di 5 minuti della pasta nell'acqua bollente, dopodiché li passeremo là e gli ultimi 6 minuti di cottura li facciamo là dentro. Quindi 6 minuti di cottura dovete fare in modo che la pasta caccia il suo amido e quindi si crea quella salsina. Però il problema è che se voi aggiungete troppa acqua dopo risulta un problema, perché diviene tutto troppo liquido, quindi dovete fare attenzione con l'acqua. Voilà, quindi nel frattempo che si cuoce la pasta accendete a fiamma vivace l'acqua che avete inserito con il lardo. Voilà, vedete che nel frattempo noi abbiamo fatto un grattugiato di lardo, prezzemolo e tarallo. Quindi il prezzemolo andrà aggiunto con l'uovo, non tutto, lo faremo anche dopo nella fase dell'inserimento della cremina, per far fare poi questa cremina deliziosa. Quindi andremo ad aggiungere poi dopo anche altro prezzemolo. Alla fine, quando dovete finire il piatto, viene aggiunto sopra un po' di granella di non tutto, un po' di granella di bacon, carbonara, quello che avete, e un po' di tarallo con una spruzzatina di pepe. Voilà. Allora ragazzi, senza scolare la pasta, aggiungete direttamente la pasta nella pentolina in cui voi avete fatto acqua e lardo. Adesso
vedete, e continuate la cottura in questa pentola senza buttare però l'acqua, perché l'acqua potrebbe essere vi potrebbe servire. Voilà, e quindi adesso dovete far fare un movimento rotatorio di tanto in tanto, quindi quando vedete che l'acqua è veramente poca ne aggiungete altra. Attenzione però a non esagerare. Questo movimento vi farà fare praticamente una salsina, perché la pasta incomincia a cacciare il suando, quindi dovete sempre fare girare così la pasta. Nel frattempo così cuoce, fermate e poi girate un'altra volta. Voilà, allora ragazzi, come vedete l'acqua sta man mano come se stesse diventando densa, guardate, vedete? Quindi per avere questa bella salsina dovete fare questo movimento. Attenzione a non graffiare logicamente la vostra padella fino alla fine della cottura. Attenzione sempre con l'acqua però. Voilà, allora ragazzi, quando è arrivato quindi a cottura della pasta, spegnete, fate perdere un po' di calore alla pasta, quindi potete girare così, fate perdere un po' di calore, perché altrimenti succede che l'uovo diviene una frittata, quindi fate perdere giusto un po' di calore dell'acqua, voilà, così, e incorporate il sughetto che voi avete preparato, lo incorporate alla pasta insieme a un po' di prezzemolo. Voilà, ovviamente impiegherà i suoi tempi per sciogliersi il sughetto. Voilà. Poi a seconda, se a voi piace un po' più liquida, potete in questo caso, vedete, aggiungere proprio pochissima acqua e quindi avete un risultato più liquido, un odorino che non vi dico. Voilà. Guardate che bella, guardate. Adesso impiattiamo. Voilà, allora un po' di bacon, non esagerate, mi raccomando. Questo lo potete conservare per fare altre cose, per fare altri piatti. Un po' di tarallo. Un po' di prezzemolo. E un po' di pepe. Voilà, piatto pronto. Ciao ciao a tutti ragazzi.